Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano. Oggi video epicus, nel senso, oggi ci spariamo tutte le console portatili comendiane, l'evoluzione del Cume. Ci sono console portatili, console che può fare sia l'uno che l'altra, e console che non sono proprio portatili, ma le mettiamo lo stesso, e soprattutto una console che praticamente è un PC, anzi, senza il praticamente. Si parte ragazzi. Oggi analizzeremo Game Boy Classic con Tetris, Game Boy Pocket con Super Mario Land 2, Game Boy Color con le Tartarughe Ninja, la PSP con Resistance, Nintendo 3DS con Mario Kart 7, Switch OLED che è arrivata nella collezione comendiana. Nel video degli acquisti c'è anche questa con Let's Go Pikachu Pokémon, Steam Deck, la console, non console perché è un PC, con Crysis 2, avevo voglia di cose di una volta, e la PlayStation Portal, la non console portatile, ma la metto lo stesso e me ne fotto. Sì ragazzi, me ne fotto. Scusate. Chiaramente l'appello, ma anche la PS Vita, che la recupererò, però è una console un po' meme, cioè dalle potenzialità incredibili, ma senza giochi, praticamente 2 o 3 giochi sono belli. Il Game Gear mi piacerebbe tanto, ma devo trovarne uno fatto bene con la scatola, con i cosi, praticamente un problema che si surriscalda, quindi deve essere rigenerata, ricondizionata e tutto quanto. Però insomma le console che volevo portatili sono queste, e adesso a una ce le spariamo tutte. Viva il gaming, viva il collezionismo, e si gode. Chiaramente ragazzi ci tengo a precisare che le scatole del Game Boy Pocket e le due dei giochi del Tetris e del Super Mario Land me le sono fatte artigianalmente, perché non le trovo da nessuna parte. Allora, o prendo di nuovo il Game Boy, ma con la scatola e tutto mi costa troppo, vuote purtroppo non ci sono, e quindi ho preferito fare così. Non sono fatte male, me ne fotto sinceramente. Partiamo. Prima console, Game Boy Classic, con il classico per eccellenza, Tetris. Allora, il Cume ha iniziato con questa console portatile tanti e tanti anni fa, purtroppo troppi. Qua non si vedrà un cazzo, però vabbè, sappiamo che il Game Boy è stronzo. Vediamo come possiamo metterlo. È dura perché ho riflesso. Aspetta. No, su una pippa. È già il massimo. E aspetta. Scusate ragazzi, pensavo di aver preso quello sbagliato. Vai. E si parte. Questo ragazzi è la prima console portatile comendiana. Faccio una fatica ragazzi. Mettiamo così. Tanto non è importante, diciamo, il gameplay. È che purtroppo questo Game Boy era bellissimo per l'epoca, ma il problema è che non vedi un cazzo. Questo è il vero problema del primo Game Boy. Rischiamo. No, sono un pirlone. Ok. Mi dai il lungo per piacere? Ma guarda che roba. Una sfiga atroce. Eccolo qua. E si gode ragazzi. Quante ore me l'ha fregato anche mia mamma questo Game Boy. Ci giocava con mio fratello in maniera importante, in montagna soprattutto. Madonna, mamma mia, livello 0. L'ha preso così male. No good, Beppe. Non bene. No, ma puttana miseria.
perché sto guardando dalla cam, anche se Game Boy non è mai stato un mio gioco, E signori, questo è Nintendo Game Boy con Tetris, il primo della collezione kumeliana, scusate, e prima console del talentissimo. Eccoci qua, bello. Raga, adesso passiamo al Game Boy Pocket con Super Mario Land 2. Ciao Game Boy Classic e grazie. Raga, adesso passiamo al Game Boy Pocket. Pocket. Beh, la versione Silver, bellissima. Non ci tengo ad averli tutti chiaramente Game Boy, se no veramente la povertà dietro l'angolo. Super Mario Land 2 è uno dei giochi che ho giocato di più per Game Boy. Chiaramente non mi ricorderò più un cacchio, ma un po' di pazienza, raga. Aspetta, ogni tanto c'è il vaneggio. Ti prego, non mi morire qua. Eccolo qua. È il soffio magico. Ah, ok, qua il contrario. Eccoci qua, ragazzi, scusate, stavo cercando una cosa. Sta musichetta è troppo iconica. Io sono Super Mario e sono un bambino un po' capriccioso. Con la bolla. Ah sì, qua me lo facevo tutto così, aspetta. Ecco. Devo farmelo con la bolla. Ho già capellato. E sto cercando di farvi... No, madonna. Credo che guardarlo da questa stronza è proprio difficile. Io facevo così, mi sembra, qua. Eccolo qua. Io quando ero piccolo ero un bambino curioso. Io sono Super Mario. I trucchi, ragazzi, bisogna usare i trucchi. Adesso non so sinceramente com'era il modo di fare questo livello, io lo facevo così. Io sono Super Mario, la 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 la. Ragazzi, questo è Pro Gamer. Ciao. Questo era proprio bello, cacchio. Io ho giocato molto anche col Super Game Boy, cioè con quello che mettevi sul Super Nintendo. Chiaramente, ragazzi, non posso fare gameplay lunghi perché sennò abbiamo 50 console da far vedere. Ok, ma non è possibile vedere dalla cam. Questo era tanto bello, secondo me uno dei più belli. Ecco, sono morto. Questo, ragazzi, era il Game Boy Pocket con Super Mario Land 2, un gioco iconico sia per il mondo che per il Cube. Raga, andiamo con la prossima console. Ok, raga, adesso abbiamo il Game Boy Color, che già insomma sono passi importanti, con il giochino delle tartarughe ninja, bellissimo, anche questo giocato molto. Eccoci qua, facciamo sempre che ogni tanto, visto che il Pocket si bloccava ogni tanto, mentre se vai di soffio funziona. Ok, Game Boy, questo era tanto bello, secondo me. Questo ho giocato moltissimo, ripeto, sul Super Game Boy, il dispositivo che devi mettere sul Super Nintendo per vederlo meglio. Konami. Ciao, fiori.
Game. Vabbè, ovviamente il mio idolo. Scusa un attimo. Sports. Ecco, fai sempre fatica. Cowabunga! Questo l'avevamo già visto sul Super Game Boy, ma volevo riproporvelo anche in questa. Ecco, mamma mia, in questo video. Vabbè, sei uno stronzetto allora. Mamma mia, sopra tutto è diventato. Vabbè. Ormai sono già morto. E come guarda che devi ammazzare la gente, non devi morire. E sono già morto. Ma guarda! Bravo Leo. Attento Leo. No! No! Grande? Questo secondo me, io sto cercando quello per SNES che purtroppo costicchia, ma se lo trovo a un prezzo valido lo compro. Io sono un grande fan delle tartarughe ninja. Poi mangiavo 52 pizze dopo aver visto un cartone delle tartarughe o il film. No, giusto. Grande, mossa come indiana. Molto bene. È un come d'altri tempi, signori. Ecco. E questo, signori, è il Game Boy Color, con il gioco del Tartarughe Ninja, ovviamente potenziato dal fatto che appunto il Game Boy Color, quindi diciamo una visuale migliore, una grafica migliore, più che grafica, c'erano i colori e vedevi meglio, la luminosità era migliore. Madonna! Vabbè. Non sta creando malissimo. Cioè tu sei il Super Game Boy, ripeto, giochi su SNES e te la godi molto di più. No, ma proprio adesso sono morto. Vabbè. Signori, Game Boy Color con le tartarughe ninja. Tanta roba. Eccoci qua ragazzi, adesso facciamo un super balzo e passiamo alla PlayStation portatile. C'è da dire che so che mancano Game Boy Advance, Game Boy il DS normale, l'XL, però cioè, sono console che a me, sì, forse le recupererò anche quelle magari più avanti, sempre per la collezione, però non le ho mai usate, quindi non le sento mie, tra virgolette. Forse l'Advance è quello che di più di tutti vorrei recuperare. Però è chiaro che ne mancano tante, cioè assolutamente. Io vi faccio vedere le mie, è la My History, The My History console portatile, in un inglese perfetto, perché sapete che sono di padrelingua, ragazzi. Ci tengo sempre a dire questa cosa. Adesso andiamo sulla console che ho amato alla follia. La PSP. Sony Computer Entertainment. Il godimento è atroce. Vabbè, ciao. Boh, adesso prendiamo
Resistance, una delle mie serie, saghe, come volete voi, preferite in assoluto. Che porterò un video proprio con i Resistance, assolutamente. Mi piacerebbe anche un reboot, un remake, quello che volete. Eccolo qua, UMD. Una cosa che a me purtroppo sti dischetti mi hanno sempre fatto ansia, perché sono troppo fragili secondo me, mia modesta opinione, ma... Ok. La PlayStation Portatile fa sempre, come si dice, quando la registro ha sempre dei colori strani, non chiedetemi il perché. Sembra che lo schermo fa le bizze con la cam. Resistance, la PlayStation portatile l'ho giocata tanto, me l'ho preso anche i film, quelli portatili, che poi non so che cacchio di fine hanno fatto, però veramente la PSP aveva un parco giochi devastante secondo me. Resistance è che è un gioco pesantino, credo, Poi volevo portare subito carne al fuoco, raga. Scusate un attimo, do una pulita. Ok. Resistance, Retribution, in un inglese perfetto. E ragazzi, ci tengo molto alla pronuncia, lo sapete. Beh, che pubblica. Eccoci qua. Ok. Campagna. Continua. Non mi ricordo niente. Ho sentito parlare di Grayson, Grayson. come tutti, evocando i giorni che precedettero la caduta della torre di Londra. Sappiamo come tutto ebbe inizio. Quella notte del 12 maggio 1951. La notte... Sì, però ne vogliamo vedere il gioco. Me lo farò per i cavoli miei, The High Story. Aiuto. Dai, vecchio, su. Ah, sta caricando, ok. E noi ci tenevo a fare questo video un po' per comunque portare in ordine di tempo le console comandiane portatili. Ripeto, ne mancano tante, però insomma, quelle che volevo ci sono tutte. Poi vabbè, la Switch, vabbè, tutte e due le cose per esempio, quindi io perché sto giocando molto dal divano, però diciamo dopo c'è la Portal che non va, non fa proprio della console portatile la sua arma di seduzione numero uno. Forza! Tutti fuori, ora! Quelle torri difensive ci fanno Eccoci pezzi! qua. Non ce la faremo mai! Mayday! Mayday! Attenzione, seconda squadriglia! Parker, la zona è ostile! Tornate ad over, ripeto! Tornate ad over! Dai, Santo cielo, forte e chiaro. eccoci qua. Rotterdam, brulica di chimera. Ho rischiato la vita per questo? Secondo i servizi Mati, Rotterdam era libera. Dai, vecchio, sì. Ho un'altra idea di libera. Mallory è sopravvissuto al salto e ha stabilito un punto di raduno. Avrà Un anche un effetto piano per strano tirarci fuori. delle cam, non Andiamo, capisco Mallory. perché. La seconda squadriglia sarà qui in un'ora. Distruggerò quella torre difensiva, così non riceverà la nostra stessa accoglienza. Aspetta, sei ferito. Tieni, prendi. Chimera disseminano in giro. Funzionano anche su... No, così non direi che non si spara. Ok, aspetta un attimo, Da ragazzi. questa parte possiamo scendere attraverso il pavimento. Datemi un attimo. Ah, ok, perfetto. Eccoci. Vai. Spingilo, porcone.
Era tanta roba secondo me sto gioco, mi piaceva troppo. Attenzione! Ma basta, cosa cazzo vuoi? Ma c'era una pistola, eh? Ok. Madonna, che missilata ho preso? Ah, proprio sono morto così. Sei ferito? Tieni, prendi. Chimera diseminano in giro per liberi. Grazie. Da questa parte possiamo scendere attraverso il pavimento. Eccoci. Perché giocandolo dalla cam faccio una fatica immensa. Forza, muoviamoci. Ok. Attenzione! Li vedo! Bravo. E crepa. Ok. Spero si veda, ragazzi. Via libera! Godo. Andiamo! Vai. Le strade scottano. Indietro. Ho capito. Laggiù, c'è uno dei vostri. Vai, Chimerone. Perfetto. Munizioni. Lock engage. Perfetto. Tanta roba, Resistance. Dai, carica. Missilata. Ok. Forza, muoviamoci. Arrivo! Sei ferito gravemente. Sto bene, ma Martin è saltato con me. Si è rotto una gamba là, al primo piano. Devo raggiungerlo. Guarda che la Aiutatemi ad arrivare fluidità lassù. stupenda. Aspetta, prendiamo un po' di roba. Ok. Facciamo questo e poi passiamo. Sì, bravo. Merda, mi spiace. Il tuo amico non ce l'ha fatta. Meglio non sprecare la sua arma. Sì, è morto. E niente, raga, questa era la PSP con Resistance. A mio parere, saga stupenda e giocone. Eccoci qua, ragazzi. Adesso passiamo al Nintendo 3DS. Molto bello. Anche se è una console che non ho avuto nel tempo, diciamo, nel momento dell'uscita, ecco. Però l'ho riscoperto molto più avanti, cazzo. Ecco. Ora abbiamo un giocatore. Gran premio. Facciamo 150. Che non cambia un cacchio, vai. Mario. Ce la facciamo così, così e così. Facciamo ma scusa un attimo. Circuito di Todd. Vai. Qua mi sto giocando Luigi Mansion, o Mansion, adesso sempre voi la scelta. E adesso tutti e tre, il primo e il secondo per 3DS, anche se sarebbe per GameCube, ma a un prezzo troppo alto e sinceramente voglio tenermi per altre cose più importanti, quantomeno che io reputo più importanti, più che più importanti, le mie priorità. E il 3 ce l'ho per Switch invece, che ho visto già, mamma mia, tantissima roba. Vai. Ma scusa un attimo, se faccio così... Scusate un attimo. Ah, così è normale. Ok, sorry. Direi che sta andando bene.
Vabbè, adesso recupero, raga. One moment, please. Che vabbè, Mario Kart, vabbè, non ha bisogno di presentazioni. Dammi il razzo. Dai che siamo in rimonta. Classica rimonta come indiana. Spero si veda qualcosa, cacchio. No, bella. Godo. Rimontata come indiana. Cazzo, per lotta, madonna, che minchia. Crisi nera per il cume. Bella. Molto good. Dai che siamo quarti. No, sono una pipa atrocissima. Sono una delle cose più atroci del mondo. Ma porca. Che scandalo di uomo. Un quinto posto veramente brutto. Un quarto posto brutto. Ma un gioco stellare. È una console che forse, anzi senza il forse, ho sbagliato a non calcolare nel momento, diciamo, topico. Ma che in realtà era molto bella. Purtroppo c'è stato il periodo come indiano dove ero un po' troppo monotematico, cioè sport, calcio, sport. Errori di gioventù. Raga, adesso passiamo a una console che è tanta roba. Ragazzi, adesso passiamo alla Switch, qua nella sua versione OLED, che devo dire che è una differenza incredibile. Non pensavo. Aspetta, dovrò portare questo. Sono riuscito a trovarlo, non pensavo, c'è nello store della Nintendo. Ciao. Comunque vediamo. Pokémon. No. Pippata atroce. Q indiana. È veloce? Non è veloce? Sì, dai, sembra rapida. OLED rosso nera. Comandone. Ok, vai, ok, poi faccio proprio vedere, diciamo che sono a metà del gioco, però boh, nel senso devo andare avanti, non mi ricordo più, perché ho troppi giochi da giocare. Questo è il primo vero gioco che ho preso di Pokémon, perché io Pokémon non li ho mai amati, sinceramente. Però guardate. Cioè, adesso non so, chiaramente non si vedrà la differenza con quella normale da qua, però è tanta roba. No. Ma no. Pokédex, continuiamo. Che specie catturate 45, viste 84. Andiamo alla mappa. Eccoci qua, ho fatto abbastanza, ma io, cioè, non conoscendo bene i giochi Pokémon, sono un po' una pippa, infatti chiedo, devo svegliare il primo Snorlax e non riesco a trovare sto flauto. E sono nella torre, quella dei Pokémon, quella del cimitero dei Pokémon, e non riesco a... mi serve una specie di laser, qualcosa per il Pokémon Spettro. Se qualcuno mi può aiutare, grazie, perché veramente, cioè, adesso mi sono anche la guida, che mi deve arrivare la guida, l'ho comprata l'altro giorno, l'ho trovata da 12 euro, però che cacchio, cioè, capito pippa. Però, ripeto, non ho mai giocato a giochi Pokémon, questo è il primo, a parte Pokémon Go, che è quello che mi ha un po' fatto venire voglia. Ecco, è bello il gioco, solo che sono qua, che è la tomba dei Pokémon qua,
E niente, e la stessa cosa lo Snorlax che non riesco a svegliarlo, sto porco. E niente raga, questa è la Switch. Madonna mia. Ragazzi, odio guardare i giochi da qua. Però facciamo una cosa. Vi faccio vedere un gioco di una stilosità inaudita. Un gioco di pesca bellissimo. Non facciamo malissimo, cioè non aguanto più. L'anzianità continua, imperterrite. Ok. Insomma, l'ho già fatto anche vedere, non mi ricordo. Se forse l'ho fatto vedere negli acquisti di gennaio. Continua. Anche la Wii l'ho tenuta tanto a riposo, adesso sto ricominciando a giocare di brutto. L'ho riscoperta col tempo. Sì. Questo per chi ama giochi di pesca, diciamo, così, quindi un po' stilizzati, arcade, stile giapponese, diciamo, lo consiglio in una maniera devastante. Aspetta, mi appoggio un attimo perché sono stanco, fie. Ok. Qua ci sono pesciolini ancora piccoli. Vai. Però guardate la grafica, è di una stilosità, colori meravigliosi, ciao. Attenzione. Vai. Vai che andiamo, vai che andiamo. Oh yes. E si gode, raga. E adesso passiamo a una console, che non è una console, ma è proprio un mini PC. Eccoci qua, raga. Adesso andiamo con un PC portatile praticamente. Però ha comunque le fattezze di una console e ho voglia di portarla, appunto. Leggio come indiana. E ci godiamo Crysis. Vai. Maximum Armor. Steam Deck, capolavoro a mio parere. È uscita la OLED, pazienza. Aspetterò ormai la Steam Deck 2, sinceramente. Ma è tanta, tanta roba. Dai, Vecious. Non so come cavolo fanno quelli che fanno i video, che sembrano tranquilli. Io, la mia postazione è sempre praticamente, ciao, postazione un po' critica per il Kuma. Crying and free. Vai. L'ho installato proprio adesso, volevo portare Crysis 2, avevo questa una botta di nostalgia. Che sto giocando i giochi Lego qua, soprattutto in questo periodo. E Assassin's Creed 2. E anche F1 Manager di tanto me lo gioco qua. Chiaramente non al massimo, perché comunque è un gioco che sembra di no, ma è pesantino il porco. Steam Deck. Dai, aspetta, anche un po' troppo alto. Riusciamo a giocarlo, grazie. E usciamo. Grafica importante, ragazzi. Siamo quasi tutto al massimo, eh? Tanta roba. Amo la serie di Crysis. Ok. Mi fa piacere.
Scusate. Boh. I Cell stanno remontando la città per trovarti. Ti invio le mie coordinate. Devi raggiungermi in fretta. Faccio quello che voglio, caro. Prendiamo le armi. Qua è venuto cannone. Ok. E andiamo. Maximum Armor. Qua tutto quasi a cannone, veramente. Pompa, eh. Il gioco pompa. Scusate ragazzi, momento di panico. Scusate, ma giocare dalla webcam è impossibile. Ma io voglio questo però. Ok. Molto bene. Qua passiamo proprio a qualcosa di biblico, signori. Ecco, oi oi oi. Ok, occultamento attivo. Ciao. Tragica il suo fascino, bel primo, ragazzi. posizioni nemiche senza essere rilevati. Gli spostamenti consumano energia ulteriore. Va bene, porco. Io voglio sapere solo una qualcosa si è mosso, ma non E muore. se non avessimo altro a cui pensare. Questa ruta rappresenta un enorme pericolo biologico. Pagando per la città con quella cosa addosso le volte falsa alle armi. Potrebbe essere Scusate, ragazzi. Ciao, baby. Occultamento attivo. ma dov'è? Sono qua, baby. E godo. Signori, questo è Crysis. Gioco Profe, senti. che mi ha fatto Sono fuori dal impazzire. centro di evacuazione. E dalla Devi grafica raggiungermi. mostruosa. Non so quanto posso resistere. Ragazzi, abbiamo chiuso con le console portatili del Cume, console portatili e non, un saluto dal Comandone Veneziano e ci becchiamo con il prossimo video che probabilmente sarà uno sul SNES con 2 giochi stra-iconici e uno sul PC retro con un gioco a dir poco magico. Raga, un saluto dal Comandone Veneziano. Ciao!